We get it almost every night. When that moon is big and bright, it's a supernatural delight. Everybody's dancing in the moonlight. Everybody here is out of sight. They don't bark and they don't bite. They keep their fuse to keep it tight. Everybody's dancing. Buon pomeriggio e ben ritrovati a Chiacchiere e Caffè, il nostro salotto quotidiano dove ogni giorno molti ospiti si avvicendano per chiacchierare con noi e con voi naturalmente che ci seguite da casa. In questa prima parte, quest'oggi, abbiamo ospite nuovamente Carlo Garofolini, il presidente dell'Adico Veneto, l'associazione dei consumatori. Carlo, bentornato. Grazie. Ormai ciao. sei un ospite abituale dei nostri studi. Carlo, associazione dei consumatori, quindi evidentemente parleremo delle molte novità introdotte dal disegno di legge chiamato decreto stabilità del nostro governo, che è ancora in fase un po' di discussione in questi giorni e che molta discussione ha sollevato nei giorni scorsi. Aumento dell'IVA, una leggera diminuzione invece del carico IRPEF, un taglio alla detraibilità delle spese dalla nostra dichiarazione dei redditi e molte altre cose che in realtà non stanno piacendo moltissimo agli italiani e neanche ai politici che solitamente hanno supportato questo governo tecnico. Carlo, allora, dal vostro osservatorio questo decreto e queste disposizioni come le state vedendo? Quali sono i punti principali e quelli anche secondo voi più problematici? Certo, allora innanzitutto come hai detto è un disegno di legge che prevede comunque un certo iter parlamentare Certo, che comunque sarà approvato entro metà novembre. esattamente. Chiaramente è un disegno di legge che sta andando nella direzione opposta di quelle che erano anche le richieste dell'Adico e di quelli che sono un po' i consensi che la gente in queste ore ci sta trasmettendo, di cui noi comunque ci facciamo portavoce, perché fondamentalmente è l'ennesima batosta per gli italiani. Ricordiamo che negli ultimi 2 anni, dal governo Berlusconi al governo Monti, questa è la sesta finanziaria che stiamo subendo in 2 anni. Diventa anche complicato e difficile riuscire a quantificare in termini veri e propri, in soldoni, quello che le famiglie anche per l'ennesima volta dovranno sborsare per effetto di questo disegno di legge. Però certamente è un disegno di legge di cui noi non siamo assolutamente contrari, perché se da una parte fa finta di darti qualcosina, da quell'altra ti toglie con tutte e 2 le mani. Infatti il commento che c'è stato in questi giorni era che è un disegno di legge che appunto va quasi al pareggio, se non addirittura appesantisce la situazione dei contribuenti, perché questa coperta è molto stretta ormai, dove in realtà si tira da una parte per lasciare scoperti comunque gran parte delle gambe e piedi, non solo piedi. Entriamo un po' nel vivo. Per esempio, le due cose principali, che sono anche le due più comprensibili nell'immediato, sono l'aumento di un punto percentuale dell'IVA, quindi su tutti i prodotti, e questo punto invece percentuale in meno sugli scaglioni dell'IRPEF nella dichiarazione dei redditi. Ecco, questo parallelismo però in realtà non porta beneficio, a quanto pare. Non porta assolutamente beneficio, perché è come dare una paghetta di 10 euro a un bambino e dopo fargliene pagare 20 per potersi comprare le cose di prima necessità. Praticamente cosa accade? Io penso che tutti quanti da molti mesi stanno subendo questa spending review come termine, in quanto la spending review è un termine che è anglosassone, che il governo ha deciso di sposare in questo periodo, dove Sarebbe revisione della che sarebbe spesa, una revisione della tagli spesa. Loro praticamente hanno sostanzialmente. detto questa è una previsione di spesa che dobbiamo fare, cerchiamo di fare una serie di tagli che siano atti a contenere quello che poteva essere un ipotetico aumento dell'IVA. Quindi grande cortine fumogene su questa vicenda, inasprimento dove potevano inasprire, certamente hanno anche cercato di correggere dei tiri e fare degli aggiustamenti, però il risultato finale è che comunque l'IVA hanno deciso di aumentarla. Rendiamoci conto che aumentare l'IVA di un punto percentuale
secondo una proiezione approssimativa, vuol dire per gli italiani pagare un conto minimo di 7 miliardi di euro. Un conto che sicuramente verrà spalmato su quelli che sono anche i beni di prima necessità, perché l'IVA fondamentalmente è vero che è stata aumentata dal 21 al 22, ma anche quella dal 10 all'11, quindi qua parliamo di generi Tutto il alimentari settore e alimentare. anche il settore medicinale, i farmaci. Quindi dobbiamo renderci conto che il 73% dei prodotti che sono inseriti in un paniere, che sono quelli che poi determinano nel corso della vita il carrello della spesa e tiene un po' conto e sotto controllo quella che è l'inflazione del nostro paese, subirà un aumento che poi noi italiani siamo fenomenali per arrotondare sempre all'eccesso e Certo. quindi Sì, perché poi il l'1%. problema è che non ci sono controlli, no, a volte anche sul riadattamento dei prezzi all'indomani dell'aumento appunto della percentuale IVA. Si tenderà, speriamo di no, ad arrotondare un po' per eccesso. Questo è quello che la vostra Sicuramente. preoccupazione anche come Adico. Sicuramente noi invitiamo sempre le persone a segnalare e a farsi anche portavoce di quelle che possono essere degli atteggiamenti, delle iniziative poco chiare da parte di qualcuno, però comunque sia bisogna capire che l'IVA la subiremo. Le subiremo sulle bollette, sui carburanti, sui mangiari e dappertutto. Quindi poi dobbiamo capire che l'IVA è anche una tassa che il consumatore non può portarsi in detrazione, per Certo, cui di fatto dobbiamo colpisce il consumatore finale a tutti i livelli, tra praticamente un l'altro. quarto del prezzo finale di qualsiasi cosa che compriamo è destinato praticamente a una tassazione. Come contropartita il governo ha cercato un po' di contenerla ragionando su quella che è stata un po' una revisione delle prime due aliquote IRPEF, abbassando la prima aliquota, quella fino ai 15.000 euro, e la seconda, no, la prima fino ai 15.000 e la seconda quella che aveva una tassazione del 27% portandola al 26%, facendo credere che questo in un certo qual modo darà un po' più di ossigeno alle famiglie. In realtà anche qui noi contestiamo chiaramente la norma, perché analizzando la cosa accade che fondamentalmente chi già prende poco non paga l'IRPEF, quindi l'abbassamento di un punto percentuale Non lo significa tocca. nessun aumento e quindi pago l'IVA, pago l'aumento di tutto quello che è previsto, ma non avrò neanche un centesimo come aumento su quello che sono le mie capacità economiche o Certo. le mie entrate. Di conseguenza invece riuscirà a beneficiare di questa cosa chi che avrà un reddito che parte da 15.000 euro e salirà, e abbiamo fatto un conto che per esempio chi prende 28.000 euro lordi all'anno avrà un aumento di circa 240 euro all'anno. Quindi avere 20 euro poco più lordi al mese in più in busta paga certamente non andrà a compensare quello che sarà un aumento dell'IVA e come ho detto è una manovra, uno stimolo che va un po' contro quello che sono i normali principi, perché è quello di non dare a chi prende poco, dare qualcosina a chi prende qualcosina, però andare certamente a mortificare quello che è un po' una situazione generale che tutti quanti comunque siamo chiamati a subire. Tra l'altro l'aumento dell'IVA entrerà in vigore dal 1° luglio, se non sbaglio, del 2013, mentre questa agevolazione, chiamiamola così, percentuale sull'IRPEF verrà applicata dai redditi 2013, quindi nel 2014, quindi un anno dopo, e invece c'è anche un'osservazione da fare sulle detrazioni che si possono portare nella dichiarazione di redditi, detrazioni che invece sono retroattive, cioè norma che è retroattiva, quindi già dai redditi di quest'anno, quindi nella dichiarazione del prossimo anno, del 2013. Il problema del ritocco del tetto, delle franchigie, delle detrazioni, anche questo andrà ad appesantire il contribuente. Sì, questa è la cosa peggiore che noi solleviamo in questo scenario, perché innanzitutto abbiamo sollevato l'incostituzionalità della norma, perché il fatto che una norma sia retroattiva già va a ledere quello che è un Certo. principio fondamentale della nostra Costituzione, che non puoi prevedere oggi di fare qualcosa in virtù di quello che hai fatto precedentemente. Certo. Premesso questa cosa qui, sicuramente in questo disegno di legge il governo ha pensato di fare una grande furberia, cioè quella di prevedere un limite massimo
di spese in cui ciascuna persona può portare in occasione della denuncia dei redditi in detrazione, perché oggi fondamentalmente ciascuno in occasione dei redditi poteva detrarre dalle spese mediche alle spese dentistiche, alle spese sanitarie, spese oculistiche, il contributo sanitario della polizza auto e tante Certo, altre voci. molte voci della spesa medica e Molte voci, sanitaria, di esattamente, ma conseguenza. pensiamo anche alle Poi spese alcune, sportive per i figli, esattamente, pensiamo agli interessi passivi dei mutui, perché ci sono moltissime persone che stanno pagando il mutuo quello per era la anche il casa. grosso, insomma, della detrazione che si poteva Esatto, fino ad portare. oggi come funzionava? Praticamente avevi una franchigia del 125% su quelle che erano le spese che tu potevi portare in detrazione, sul totale potevi detrarre il 19%. Oggi il governo ha pensato di porre un limite a questa spesa fino a 3.000 euro. Che E invece era illimitata che prima. fondamentalmente era limitata, a parte i mutui che potevi detrarre fino a un massimo di X euro, ma comunque era sempre molto vantaggioso stipularlo, perché Certo. comunque non avendo un limite, fondamentalmente qualcuno riusciva a pagarsi anche 2 o 3 rate del mutuo in occasione Certo. della detrazione, della dichiarazione dei redditi. Oggi il governo ha pensato di dire no, tu puoi al massimo portare 3.000 euro in detrazione e paradossalmente quella franchigia che prima era di Quindi 120, compresi tra l'altro gli tutto interessi sul compreso, quindi mutuo. tu metti A insieme volte tutto. già con quelli si arriva a 3.000 euro e non... Fondamentalmente sì, per chi si è impegnato in una certa maniera ci arrivava anche con quelli. Poi ha pensato di aumentare la franchigia invece di 125 a 250 euro, così di fatto il massimo che uno può portare in detrazione è di circa 500 e qualcosa euro, perché poi 3.000 meno 250 fa 2.750, il 19% viene fuori circa 540-500 euro. Quindi ha posto un limite. In questo senso noi abbiamo disapprovato completamente la norma perché? Perché innanzitutto questo secondo noi è un incentivo all'evasione, perché chiaramente ciascun italiano, ciascun consumatore che un indomani sa di aver raggiunto la soglia di 3.000 euro, paradossalmente non gli conviene più fatturare. Quindi in questo senso se prima Paradossalmente gli conviene chiedere magari uno sconto direttamente al professionista e non farsi fare la fattura. Stiamo dicendo lo scenario che potrebbe sì, prospettarsi insomma, con queste nuove è chiaro, disposizioni. chiaro che È un rischio, insomma, è ecco, chiaro che questo. come presidente dell'Adico un po' mi vergogno a ragionare così, Certo, però è un però rischio sì, effettivamente. Cioè, perché diciamo che non se si stimola alla regolarità, ma tra virgolette si dà un po' invece il via libera a quello che può essere purtroppo l'evasione, non potendo beneficiarne nella detrazione fiscale. sì, è chiaro che ciascuno dovrà farsi i suoi Chiaro conti, che si può fare appello alla correttezza delle persone, su questo non c'è dubbio, però diciamo che la certamente. disposizione non stimola a rispettare una norma, Io ecco. preferisco dire ognuno dovrà farsi i suoi conti e fare le sue valutazioni, però quello che ha detto ha identificato in maniera molto semplice quella che è la situazione. Perché se il modello americano, di cui tanti guardano sempre in una certa maniera, incentiva a fatturare tutto, perché permette quindi alle persone da un lato contrastare l'evasione e dall'altra portarsi in detrazione quelle che sono delle spese ordinarie, in questo senso il governo con questa norma ha pensato un pochino di limitarle Certo, il completamente. modello americano ha una sanità privata, questo bisogna ricordarlo, anche se in realtà se poi dovessimo fare un ragionamento anche sui tagli alla sanità, sui tagli ai servizi sociali e su tutta una serie di spending review anche in questo settore, diciamo che anche in questo caso si sta incanalando un percorso verso poi un ricorrere anche alla sanità privata per tempistiche, per costi che a questo punto non sono più così tanto diversi, cioè anche questo è un altro Sì. rischio. Certo, perché comunque è sempre questo disegno di legge, quindi ricapitolando, aumenta l'IVA da una parte, abbassa un pochino l'aliquota IRPEF e va a tagliare la sanità. La gente deve rendersi conto che quando si parla di tagli alla sanità, come hai detto te, andrà a incidere sui servizi, andrà a incidere sui costi e andrà a incidere anche su quelle che sono le liste d'attesa, perché oggi paradossalmente siamo arrivati quasi al limite di valutare se pagare 49 euro una visita presso l'ASL o magari pagarne 60-70 privatamente e però avere un tipo di servizio e una tempistica completamente diversa. Oggi le norme stanno andando tutte verso a una forma privata
e non è neanche un aspetto che si sta orientando in virtù solamente di un prezzo, ma anche di quelli che sono certi costi che stanno incentivando le persone a rivolgersi agli ambulatori, ai poliambulatori o agli ambulatori polivalenti, perché comunque oggi una persona di fronte alla possibilità di farsi un esame tra 6 mesi e spendere dai 36 ai 49 euro o andare privatamente e spendere tra i 50 e i 70 e magari andarci la prossima settimana, certamente sono tutta una serie di situazioni che le persone stanno sempre più Certo, valutando. però se noi pensiamo alla sussidiarietà, in realtà ci sono persone alle quali 20-30 euro in più fanno effettivamente differenza e quindi questo percorso intrapreso non è positivo Sono appunto per la sussidiarietà, per la democraticità di un Sono sistema che in perfettamente realtà d'accordo. dovrebbe funzionare diversamente. Perfettamente d'accordo, ma ti dirò anche di più, allora, Elena, che un tempo fa l'Adico aveva fatto un'indagine proprio su quelle che erano le strategie che le persone stanno facendo per cercare di arrivare a fine mese. Purtroppo, con grande rammarico, io non sto a parlare di cambiamento di abitudine di tavola, la carne, il pesce rispetto agli affettati, eccetera, perché anche queste cose stanno accadendo. Però una delle voci principali, le persone per arrivare a fine mese stanno tagliando le spese mediche. La prevenzione. Sta Anche. tagliando la prevenzione, praticamente non esiste quasi più l'oculistica, sempre meno si va dal dentista, ci sono dei fenomeni dove si cerca di valicare il confine per cercare di risparmiare, ci sono proprio delle persone che se prima facevano delle visite di routine periodicamente adesso le fanno a spot e questo chiaramente non è un segnale, però è anche vero che in un momento in cui le persone non arrivano neanche più a superare la terza settimana, tutto quello che diventa un extra diventa comunque una situazione al limite della ingestibilità e queste norme che il governo sta proponendo e che sicuramente purtroppo in questo senso rischiamo di dover subire, andranno a schiacciare ancora di più le persone perché ancora di più queste cose potranno un indomani essere ricercate. Carlo, oltre all'analisi che voi fate di queste disposizioni e alle lamentele o gli sfoghi dei consumatori, dei contribuenti che registrate e che naturalmente accogliete, come associazioni di categoria nella tutela del consumatore, penso Adico, ma anche a molti vostri colleghi, state facendo anche la riflessione su eventuali azioni o che cosa potete fare per conto vostro, insomma? Questa è una domanda molto importante che molte volte i consumatori anche ci rivolgono perché se devo dirti una cosa non c'è giorno che non riceviamo qualche mail dove ci sono persone che ci propongono di promuovere dei class action per qualunque cosa, certo. per qualunque cosa. Poi è diventata una moda anche la class Sì, action, è diventata una insomma, moda, ma anche qua si è sposato un termine che a volte poco è adatto per certe situazioni, però rende l'idea. sì, sì. Partiamo dal fenomeno degli esodati, abbiamo avuto un sacco di esodati noi che si sono rivolti a noi invitandoci a promuovere una class action nei confronti del governo, però abbiamo anche tanti altri spunti e fenomeni che le persone ci stanno rivolgendo, come hai detto te, per cercare di stimolarci e non di fare qualcosa. Ora, riuscire a fare qualcosa veramente è molto difficile, perché è chiaro che uno dei mezzi più potenti che ha un'associazione dei consumatori è l'informazione, questo lo dobbiamo dire che riusciamo a farlo grazie a voi e al vostro lavoro, perché senza voi che fate il vostro lavoro noi veramente faremo molta fatica a poter uscire. Però certamente ci sono delle cose che dovrebbe essere più l'investitura di chi svolge delle funzioni pubbliche e fanno parte dei partiti a doversi rendere sensibili ad accogliere quelle che sono le segnalazioni che anche noi Quindi come è la Adico politica volgiamo. che deve un In po' questo senso un po' la politica, perché noi stimolare raccogliamo. il governo Sì, a... certo, perché noi come associazione dei consumatori facciamo le denunce, Certo. abbiamo le autorità, abbiamo i garanti, abbiamo tutti quelli che sono le istituzioni di controllo esistenti, però nei confronti dei politici, anche di quelli che sono locali, quelli che stanno nel governo, comunque noi ci facciamo promotori di quelle che sono le segnalazioni e le inoltriamo. Certo. Viene un po' da pensare che questo governo tecnico sia un governo effettivamente che sta calcolando forbice alla mano i conti per far rientrare il nostro paese all'interno di alcuni standard, in particolare richiesti dall'Unione Europea, ma che lo stia facendo con l'occhio voltato dall'altra parte rispetto ai bisogni sociali di quelle che sono le persone che compongono il loro paese. Sono d'accordo con te perfettamente perché poi anche qui la percezione che le persone hanno e che ci rivolgono a noi è questo grande disgusto e avversità nei confronti della classe politica perché oggi comunque
uno dei malesseri più frequenti che abbiamo è queste ire che i consumatori ci stanno rivolgendo nei confronti di questa politica che non sta facendo gli interessi dei paesi, non sta facendo soprattutto gli interessi di chi è single e magari ha un mutuo e fa fatica ad arrivare a fine mese, ma anche chi ha la famiglia e ha dei figli, ma Poi anche molti chi... separati che adesso Molti sono in separati che aumento e sono... purtroppo sappiamo che quando una coppia scoppia i costi si Questi sono dei moltiplicano, fenomeni quindi molto importanti e dopo soprattutto ci sono quei fenomeni legati anche appunto alle nuove povertà di persone che hanno perso il lavoro, ma di anziani che hanno fatto da garanti e mutuo e devono pagare il mutuo per il certo. figlio che ha perso il lavoro, e sui sociali che è un mare di lacrime, perché ormai fondamentalmente il sociale è diventato sta diventando una cosa pazzesca e sempre più inaccessibile o rivolta veramente a pochi eletti. In realtà non stiamo dando degli spunti, no, dei consigli, però stiamo facendo una fotografia di una situazione molto reale e che molte persone in realtà vivono e riscontrano sul loro quotidiano. Siamo quasi in chiusura, Carlo. So che una delle cose che state osservando con interesse è il fenomeno del baratto che si sta sviluppando, che sta prendendo piede sempre di più tra le famiglie, tra le persone, perché effettivamente quando mancano le risorse economiche ci si ingegna e ci si ingegna anche in questa maniera. È vero, l'italiano è sempre stato un popolo, noi siamo sempre stati sorprendenti per riuscire a ingegnarci, a trovare il modo anche di uscire in certe situazioni. Gente che hanno trasformato i giardini in tante pensioni per i cani, gente che hanno cominciato tanti a fare giardiniere, a fare dog sitter, a fare babysitter. Il fenomeno del baratto, per esempio in queste ore l'Adico ha lanciato un'indagine rivolta a 10.000 persone per capire anche cosa si ingegna la persona a fare e cosa intende fare nei prossimi giorni per poter sopravvivere. E veramente con il baratto è uscito che il baratto sta diventando una componente sempre più incidente in quella che è uno stile di vita che le famiglie in questi giorni, in questi anni, in questi mesi si stanno adoperando, perché ormai stanno barattando di tutto, dai gioielli ai prodotti del giardino a quelli che sono dei regali riciclati, ma anche imprese che barattano anche i servizi. Tu mi fai tagliando a me, io in compenso ti do un comodato d'uso, una stampante, Certo. io ti do un computer, tu in Questo è cambio... interessante, magari la prossima volta che vieni ospite approfondiamo un po' questo tema. In realtà adesso che siamo in chiusura volevo chiederti l'aspetto positivo e l'aspetto negativo di questo fenomeno del baratto, proprio in estrema sintesi. L'aspetto positivo è che le persone cominciano a rendersi conto del valore delle cose e soprattutto cominciano con molta attenzione a non buttare via più niente. Addirittura abbiamo avuto delle mail molto carine di persone che addirittura dicono neanche gli avanzi del cibo buttiamo via perché abbiamo imparato a fare delle tortine o delle polpette e mangiarcele il giorno dopo. Il fenomeno negativo sono certamente i giovani, che sono quelle persone, quella classe diciamo del paese, quella classe sociale che più la stanno subendo, perché sono coloro che sicuramente rispetto alla mia generazione oggi i giovani non hanno più quell'opportunità che avevano una volta e soprattutto anche quelle opportunità che molti dicono possono essere rivolte all'estero. In realtà io non saprei neanche dove indicare a un giovane oggi di poter andare, perché veramente è una situazione che sta coinvolgendo tutti. L'Italia, come la Spagna e la Grecia più di altri, però certamente i giovani in questo senso la stanno subendo maggiormente. E poi il baratto porta a una contrazione comunque dei consumi, questo è un dato di fatto. Però magari su questo tema e anche sulle nuove immigrazioni dei giovani potremo parlare la prossima volta che sicuramente sarai ospite di Chiacchiere e Caffè. Grazie. Grazie Carlo Garofolini dell'Adico e grazie al lavoro anche dei tuoi colleghi e collaboratori dell'Associazione dei Consumatori del Veneto. Noi ci fermiamo per qualche istante, tra pochissimo invece le attività e i progetti dell'Associazione Valentina Penello. Tra poco. Ed eccoci nella seconda parte di Chiacchiere e Caffè, bentornati. Lasciamo Carlo Garofolini, l'Adico e anche tutte le molte cose che abbiamo, che abbiamo raccontato e sulla quale ci siamo confrontati nella prima parte, cose insomma non facili, ma è l'attualità e dobbiamo in qualche maniera affrontarla. Adesso invece ci occupiamo degli appuntamenti importanti e dei progetti sostenuti dall'Associazione Valentina Penello, una onlus nata nel 2009 a Padova che dà sostegno e che
accompagna le persone malate oncologiche e i loro familiari con molti progetti, davvero anche molto ambiziosi. E ne parliamo e li saluto con Alberto Borin, vicepresidente dell'associazione, e con Elsa Securo, che è Buongiorno. infermiera professionale e collaboratrice dell'associazione Valentina Penello. Allora, facciamo un passo indietro, Alberto, per chi magari non conoscesse l'associazione e il suo operato, facciamo un po' di cronistoria. Sì. Già il nome dell'associazione dà, come dire, l'indicazione di quale sia stata l'origine. L'associazione nasce in memoria di una nostra cara amica, si chiamava appunto Valentina Penello, una ragazza, una giovane mamma, purtroppo colpita da una malattia terminale, e ovviamente la sua vicenda è stata molto forte per chi la conosceva e chi le era vicino. E quando è mancata, e tra l'altro è mancata dopo aver dato alla luce, dopo pochi mesi, la seconda figlia, quindi c'è stato anche proprio un dramma molto un contesto molto pesante. E per farla breve, insomma, in sua memoria, insieme al marito Andrea e ai genitori di Valentina, si è pensato di dar vita appunto a un'organizzazione che la ricordasse, quindi che potesse in qualche modo perpetuare appunto la sua memoria e il suo ricordo, ma anche che potesse dar vita a delle iniziative a favore dei malati oncologici, delle loro famiglie, visto che l'esperienza di Valentina e della sua famiglia è stata veramente, come dire, molto forte, molto toccante, molto sofferta. L'obiettivo dell'associazione è quindi quello sostanzialmente di poter dare un contributo fattivo ad altre situazioni similari, aiutando sia i malati e sia i familiari, perché non è solo il malato, come poi anche Elsa spiegherà in maniera molto più precisa, al centro ovviamente della situazione con tutto quello che ne deriva, ma anche il contesto familiare che deve essere supportato adeguatamente quando si creano queste situazioni purtroppo così drammatiche. Questo è un po' il contesto e l'obiettivo di partenza. Alberto, in questi 3 anni di attività penso abbiate incontrato anche la collaborazione e l'accoglienza delle aziende sanitarie piuttosto che di altre realtà, e poi la sinergia insomma è sempre difficile da una parte, certo, però auspicabile dall'altra. Esatto, Insomma. allora penso che possiamo parlare in maniera molto aperta e anche concreta. Ovviamente l'associazione, come altre realtà di questo tipo, perché non siamo gli unici, anzi Padova e il suo territorio, ma anche tutto il Veneto, sono ben presenti associazioni e organizzazioni varie che si occupano di assistenza di malati oncologici. Siamo molto ricchi da questo punto di vista, e queste realtà da anni hanno una ottima collaborazione con le amministrazioni pubbliche e sanitarie. Noi ci poniamo un po' al di fuori perché non offriamo un servizio di volontariato assistenziale classico, cerchiamo di mettere in campo dei professionisti. Elsa è qui proprio a rappresentare questo tipo di situazione, quindi infermieri, operatori e medici che attraverso la nostra associazione cercano appunto di collaborare con i servizi pubblici, non sostituirli, ma collaborare, perché la realtà dimostra che purtroppo il servizio, specialmente domiciliare, che viene dato, pur di ottima qualità, ci mancherebbe altro, però non è in grado di coprire completamente il bisogno che si crea specialmente quando l'ammalato è a casa, a domicilio. Quindi la nostra associazione coi professionisti che collaborano con noi cerca di, diciamo così, di dare un aiuto ulteriore, supplettivo. Questo non è facile da, come dire, condividere con l'amministrazione sanitaria perché ne ha la titolarità e neanche la gestione. E su questo ancora siamo lì che stiamo cercando di essere riconosciuti per quello che possiamo dare e anche di aprire un po' un fronte. Siamo un po' pionieri da questo punto di vista, perché ripeto, le altre organizzazioni offrono validamente molti volontari, mentre noi cerchiamo di mettere in campo degli operatori sanitari professionisti. E quindi di concretamente, anche parlando delle attività, fare cosa? Dare loro formazione, dare loro un supporto nella ricerca, per esempio, nel migliorare sempre di più la puntualità del servizio? Cioè. E gli obiettivi di ogni organizzazione, anche i nostri, sono molto alti, ci si pone sempre dei grandi traguardi perché sono gli obiettivi di questo livello che spingono poi a procedere in maniera intensa.
E quindi da una parte siamo aperti a tutte quelle iniziative che possono migliorare, ripeto, la situazione dell'assistenza e dell'assistenza domiciliare in particolare per i malati oncologici e le loro famiglie, lasciando ovviamente il campo a chi ne è più preparato, competente ed organizzato, però noi vorremmo appunto occupare il piccolo spazio dove c'è comunque un vuoto e da questo punto di vista ecco, cerchiamo di collaborare, quindi di essere disponibili sia appunto nell'attività concreta assistenziale, c'è un progetto che si chiama Life Care Padova che poi velocemente illustreremo, ma anche poi anche nella formazione, ma anche nell'informazione. Anche la nostra associazione sta cercando di diffondere una cultura su quella che è la malattia oncologica, l'assistenza, le cure palliative, poi ne parleremo perché questo è un caposaldo, la terapia del dolore, perché molto spesso purtroppo si immagina che l'ammalato sia destinato a soffrire in maniera, come dire, inamovibile, mentre c'è una possibilità, ecco, di in qualche modo di supportarlo. E in una struttura dedicata che sono gli hospice, di cui possiamo parlare anche di questo. Elsa, poi entreremo magari nello specifico di alcune tematiche appena toccate da Alberto, ma poi lanceremo anche insomma, l'invito allo spettacolo di sabato per raccogliere fondi, che è un po' anche la cosa che ci preme oggi invitarvi a partecipare. Però di cosa c'è bisogno, Elsa? Lei che è una professionista che tocca con mano la problematica ogni giorno da anni, di cosa c'è bisogno e per il malato oncologico e per i suoi familiari, che ancora magari oggi manca o sul quale ancora oggi bisogna lavorare? Come ha già detto Alberto, il Servizio Sanitario Nazionale e l'ULSS di Padova in particolare fornisce un'assistenza a domicilio a pazienti, siano essi oncologici o meno, in questo caso ci occupiamo dei pazienti oncologici. Ma dall'esperienza che ho avuto io e l'esperienza che hanno avuto i miei colleghi, questo servizio è ancora, se non insufficiente, molto limitato. E quindi i tempi di attuazione sono un po' troppo lunghi, non danno una disponibilità immediata e hanno dei paletti molto rigidi. A me è successo personalmente che una signora fosse dimessa il venerdì a mezzogiorno, il servizio di assistenza domiciliare integrata avrebbe cominciato il martedì, abbiamo sostenuto questa signora per 4 giorni finché la signora stessa è morta alle 7 di sera a casa sua. Quindi il problema è l'assistenza domiciliare c'è, ma è rivolta intanto al malato solo, al paziente e non alla famiglia, che invece è un aspetto di cui noi ci preoccupiamo molto. Famiglia in senso lato, intendo non solo i parenti, ma anche gli amici, i conoscenti, la rete sociale che si crea attorno a questa persona. È riservato solo al paziente, dicevo, e con tempi e metodi un po' troppo rigidi a nostro parere. Quello che cerchiamo noi con Life Care è proprio di non sostituirci, come ha detto giustamente Alberto, ma di integrare e di favorire anche quegli aspetti che il servizio di assistenza domiciliare non prende in considerazione. I rapporti col medico di base, andarsi a fare le ricette, andare in farmacia a procurare l'ossigeno, contattare il distretto per eventuali forniture di ausili e di presidi, cosa che al momento non viene fatta o viene fatta in maniera, a mio avviso, insufficiente. Non per essere provocatori, poi la situazione delle aziende sanitarie sappiamo che è sempre in evoluzione e anche sempre faticosa, soprattutto negli ultimi tempi, però Elsa, perché questi servizi hanno queste carenze? Perché manca personale? Perché forse bisognerebbe ripensare anche alla tipologia di servizio che viene dato per questo tipo di malati, di utenti e i loro familiari? Beh, io non sono certamente la persona più competente a cercare di capire il perché ci sia questa situazione. Credo che per molti anni, molti decenni, l'ospedale sia stato al centro della cura alla persona. Uno non stava bene, andava in ospedale. Negli ultimi anni, chiaramente, sia per motivi di risorse economiche, ma anche proprio di cambio di mentalità, si sta cercando di privilegiare l'aspetto territoriale. Questo però con le difficoltà sia economiche ma anche proprio strutturali che la cosa comporta. Seguire una persona a casa, magari una persona oncologica terminale, quando non c'è, anche una cosa banalissima, l'ascensore per arrivare al 4º piano, diventa un dramma solamente per portare su magari un letto con le spondine, un letto attrezzato col materasso. Ci sono aspetti veramente
molto complicati da un punto di vista proprio di gestione quotidiana. Certo, l'ospedalizzazione ha dei costi e Certo. un tipo di gestione, e chiaramente invece l'assistenza domiciliare o territoriale ne ha altri, e anche altre dinamiche che vanno via via evolvendosi. Alberto, naturalmente per fare tutte queste cose sulle quali state lavorando c'è bisogno di sostegno anche Certo. economico, e quindi veniamo un po' anche allo Sì. spettacolo di sabato. Abbiamo una locandina molto grande e visibile qui alle nostre spalle, poi vedremo anche tra pochissimo qualche istante dello spettacolo scritto e poi anche interpretato in parte da Giuliana Musso, che metterete in scena sabato sera. Allora, parlaci un po' Sì. di questa, tra l'altro di questo approccio anche molto divertente, Sì. molto che sdrammatizza un po', se vogliamo, Sì. l'importanza in realtà del mondo in cui voi operate. Certo. Sì, sabato sera a Campo d'Arsego, presso il Teatro Altaforum, che ci viene gentilmente concesso dalla Banca di Credito Cooperativo Padovana di Campo d'Arsego, appunto, e metteremo in scena questo spettacolo che si chiama Tanti Saluti, scritto e animato da Giuliana Musso, che è una grandissima artista, molto sensibile alle tematiche sociali, e che con questo spettacolo riesce sia in senso ironico ma anche drammatico, perché i contenuti sono molto forti in tutti i sensi, veicola e comunica appunto quelli che sono le modalità con cui normalmente ci si approccia alla sofferenza e alla morte, ma anche come tentare appunto di risvegliare le coscienze per affrontare nella maniera migliore questo tipo di situazione, il fine vita, se vogliamo dire. Certo, la modalità comico-drammatica ovviamente è molto efficace, perché si riesce appunto a colpire in maniera molto, molto forte lo spettatore, e quello che magari tu dici in un convegno con uno spettacolo teatrale, in pochi minuti, in pochi istanti, Viene trasmesso in maniera più diretta. esatto, quindi per Certo. noi è proprio lo spettacolo fatto su misura, direi. Certo. Quindi siamo ben contenti e orgogliosi di poterlo avere a disposizione. Ovviamente è anche uno spettacolo che serve, oltre per essere visibili e comunicare le nostre attività, anche per raccogliere fondi. Certo. Nello specifico abbiamo un progetto dedicato che si chiama Lo Scooter di Massi. Esattamente. Adesso tu hai Qui giustamente abbiamo la locandina. poi c'era il logo anche della locandina Esattamente. grande, in realtà, Sì, però sì, questo sì. è proprio il progetto. I fondi raccolti attraverso questa iniziativa sono destinati ad acquistare un mezzo di trasporto attrezzato per aiutare i malati oncologici che devono recarsi nel reparto di ematologia tutti i giorni per fare delle terapie, dalla loro abitazione all'ospedale e ritornare indietro. Spesso non hanno mezzi o assistenza dedicata, e c'è un'associazione a Padova che si chiama Progetto Emocasa, che tra l'altro è presente anche in altre città italiane, che proprio fa questo come impegno dedicato per aiutare questa... Eccolo lì. Lo scooter andrà proprio a A questa favore. associazione. Sì, lo scooter è lo slogan perché il progetto ricorda un nostro altro Certo. amico che si chiama Massimiliano. La moglie Michela Rampazzo, in sua memoria, ha pensato appunto di dar vita a questa iniziativa. Si chiama Lo Scooter di Massi perché Massimiliano è uno scooterista, amava la vita all'aria aperta, era molto attento, insomma, alle relazioni sociali. In sua memoria abbiamo lanciato questo slogan. Però concretamente, ripeto, acquisteremo un pulmino attrezzato dove questi ammalati potranno salire quotidianamente ed essere portati e riportati a casa dall'ospedale. Il mezzo verrà messo a disposizione di questa associazione Emocasa, e questo è un segnale di come tra associazioni vogliamo collaborare, perché loro sono proprio specializzati in questo servizio. Certo. Quindi i soldi e le donazioni che stiamo e raccoglieremo le finalizzeremo espressamente in questa iniziativa. Già che siamo in tema di iniziative, Alberto, ti chiederei anche di lanciare anche questa terza edizione del torneo Volley per Vale, il torneo appunto misto dedicato proprio a Valentina, quindi promosso dalla vostra associazione, che si svolgerà sostanzialmente il giorno dopo. Esattamente, sì, ovviamente cerchiamo di concentrare a volte le azioni e le iniziative molto vicine, perché questo ci permette di avere una risonanza anche più veloce. E anche di concentrare le risorse. Quindi sabato sera lo spettacolo teatrale, e domenica prossima, 21 ottobre, presso la tensostruttura Juvenilia, che è qui a Padova, la parrocchia del Buon Pastore, via Minio, zona Arcella, e organizziamo la terza edizione di un torneo amatoriale di pallavolo, perché Valentina, che era una ragazza attivissima, piena di vita,
e tra le tante cose giocava anche a pallavolo amatoriale, quindi in sua memoria, in suo ricordo, facciamo questo tipo di torneo, abbiamo 6 squadre amatoriali che partecipano, quindi sono 2 iniziative collegate, dedicate proprio a questo tipo di iniziative e Certo. ci permette anche di coinvolgere parecchia gente molto sensibile. E allora mi sono dimenticata poi chiacchierando con loro, però vi facciamo vedere un estratto dallo spettacolo che andrà in scena appunto a Campodarsego, Tanti saluti, scritto da Giuliana Musso. Vediamo qualche minuto e poi torniamo a chiacchierare con i nostri ospiti. Che senso ha che io ti costruisca il ponte? Tu mi dirai, come facciamo ad avere la certezza che non troverò una sponda? Hai ragione, dico io, è giusto non perdere la speranza e con i miei mezzi straordinari ti costruisco il ponte. Ora tu sei sul ponte e ora abbiamo la certezza che la sponda non c'è. Che si fa? Indietro non si torna. Respiratori, pompe di adrenalina, cateteri, flebo ti tengono attaccato ma non ti portano da nessuna parte, sei in trappola. Siamo in trappola. Il ponte ti tiene sospeso e ci puoi dover star molto, molto a lungo, perché noi siamo sempre più bravi a farti superare gli ostacoli. No, non è un problema di leggi, no, è un problema di cultura. La morte naturale molto spesso viene impedita, perché al momento cruciale chiamano noi e noi non facciamo altro che mantenere l'ipocrisia. Il messaggio che passiamo alla popolazione è: non si muore mai. Un giudice una volta in sede di dibattimento mi ha detto: se c'è un decesso c'è una causa, se c'è una causa c'è un colpevole. Benissimo, ho detto. Abbiamo scoperto l'immortalità. Dotata Comunque, di andiamo manigliette avanti. in Costruiamo un sibilottone, esempio. targa portanome, imbottitura fatta a mano, completa di cassa in zinco, chiusura 24 viti regolamentare. Ma noi davanti alla morte non siamo mica tutti uguali. Giusto ieri abbiamo seppellito l'Erminia, la lattaia. Per lei modello Tetra Pak. Un'ottima cassa a forma di confezione di latte a lunga conservazione, con al posto della data di scadenza la data del decesso dell'Erminia e un epitaffio che faceva più o meno così. La vita parzialmente scremata è più digeribile. Senza di me mio figlio non saprebbe vestirsi senza di me. Pronto? Ah, la carrozzeria, salve. Ma certo, è la macchina di mio figlio. O vengo io, non c'è problema, ma si figuri. Insomma, sorridiamo, in realtà sorridiamo un po' con l'amaro in bocca, però farà ridere ma farà anche riflettere perché si parla di morte, Alberto, e non è mai semplice affrontare Anzi, la sì, tematica. sono argomenti chiaramente molto difficili, però è necessario porsi di fronte con la giusta serenità, diciamo così, e anche con la giusta razionalità, perché poi quando l'evento si verifica, essa può confermarlo, scattano tutta una serie di situazioni impegnative in cui se non sei in qualche modo preparato, purtroppo l'ammalato e anche la famiglia veramente vanno in crisi pesantemente. Ecco che allora arrivare a dare una mano è assolutamente indispensabile. Parlavamo prima, perché poi i minuti volano e ne abbiamo pochissimi, degli hospice, della realtà Sì, degli hospice, e sì. questa è anche una vostra, Sì. un vostro obiettivo, insomma, con le vostre attività e con la raccolta Certo. fondi, arrivare magari anche a realizzare. Questo è il grande sogno da cui siamo partiti, perché a nostro giudizio sono delle strutture dedicate per i malati terminali assolutamente come dire, preparate, adatte alla situazione, e purtroppo a nostro giudizio ne abbiamo troppo pochi, sia a Padova, nella provincia, ne abbiamo 3, e forse 4 o 5 al massimo, e nel Veneto e anche in Italia. C'è una legge nazionale che è la numero 38 del 2010 e la legge regionale del Veneto, la 7 del 2009, che sono delle leggi dedicate proprio all'aspetto delle cure palliative e malattie terminali, che sottolineano l'importanza di creare questo tipo di strutture. Era in programma la creazione di circa 200 hospice e purtroppo ad oggi siamo ben lontani da questo numero. E come potrà dire anche Elsa, a certi momenti l'assistenza non è più possibile farla dentro l'ospedale o a casa, ecco che l'hospice è una struttura dedicata, assolutamente valida, dove si può pensare di accompagnare almeno per un periodo o per la fine della vita la persona e il suo familiare che lo assiste Certo. concretamente. Devo proprio farti questi Sì. cenni di sinteticità, ma perché volevo chiedere a Elsa qual è il valore aggiunto, che cosa cambia per l'utente, per la famiglia, essere accompagnato in maniera così diversa al fine vita, perché poi è questo che accompagnate.
Io credo che il valore aggiunto sia il fatto di non sentirsi abbandonati in questo percorso, che è la cosa che secondo me si nota di più. Cosa faccio, cosa non faccio, è giusto quello che faccio, è giusto quello che sto facendo, lo devo ricoverare, non lo devo ricoverare. La persona non può essere lasciata sola, i familiari, i figli, i parenti in queste decisioni. Non nel senso che noi ci facciamo carico di prendere per loro le decisioni, ma nel senso che li aiutiamo e li mettiamo di fronte alle possibili scelte che ci sono, alle possibili opzioni, cercando di insieme scegliere la cosa migliore in quel momento per il paziente e per la sua famiglia. Certo. Questa è l'aggiunta. La differenza. Volevo entrare anche nel tema delle cure palliative, perché poi è un tema molto importante, in realtà non abbiamo il tempo necessario per approfondirlo. Io vi inviterei a tornare, Torneremo insomma, volentieri. anche per affrontare questa tematica Certamente. che differenzia anche in questo caso l'ospedalizzazione da invece una cura territoriale o un'assistenza domiciliare, e ha anche in questo caso molti benefici e molti punti a favore per aiutare anche nel dolore, insomma, gli utenti. Io intanto vi ringrazio per essere stati con noi e per le molte attività che fate. Invitiamo tutti quindi sabato sera a Campodarsego, a tanti saluti, lo spettacolo di Giuliana Musso in collaborazione con l'associazione Valentina Penello, per il progetto anche uno scooter di Massi. Grazie Alberto, grazie Elsa, valentinapenelloonlus.org per Esatto. tutte le informazioni, e vi aspettiamo qui ancora, davvero. Grazie. Grazie. Grazie ancora per essere stati con noi. Chiacchiere Caffè torna domani sempre alle 13. Buona giornata. We get it almost every night when that moon is big and bright. It's a supernatural delight. Everybody